Vivi la vita. La vita è un'opportunità, coglila. La vita è bellezza, ammirala. La vita è beatitudine, assaporala. La vita è un sogno, fanne una realtà. La vita è una sfida, affrontala. La vita è un dovere, compilo. La vita è un gioco, giocalo. La vita è preziosa, abbine cura. La vita è una ricchezza, conservala. La vita è amore, godine. La vita è un mistero, scoprilo. La vita è promessa, adempila. La vita è tristezza, superala. La vita è un inno, cantalo. La vita è una lotta, accettala. La vita è un'avventura, rischiala. La vita è felicità, meritala. La vita è la vita, difendila. La vita è un'avventura, rischiala. La vita è un'avèn über leszioni e sanitaire. La think about the generations, and say we wanna make it a better place for our children and our children's children. So that they know it's a better world for them. And think if they can make it a better place. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti